Do il benvenuto a tutti quanti voi che avete voluto convenire qui ad Usate Rarità e all'Associazione L'Artificio, che vuole così celebrare una ricorrenza estremamente importante. Il grande amore nutrito dall'artificio e da chi lo rappresenta, ossia Roberto Bevilacqua, Bevilacqua Federica e Moira Facciolo, per la poesia, ha voluto far sì che questa giornata, che l'UNESCO ha decretato essere giornata dedicata alla poesia, alla lirica, ai versi, peraltro poi noi in Italia siamo maestri nel mondo di quest'arte, ha fatto sì che Usate Rarità e L'Artificio portassero una serie di poeti qui ad Este, in via Zanchi numero 6, nelle antiche scuderie del palazzo del Conte Fracanzani, e che portassero anche alla pubblicazione di un piccolo saggio dedicato proprio alla poesia. Scegliendo le poesie che più mi avevano colpito, andai a raccogliere sei magnifiche liriche di sei, oserei dire, magnifiche donne che hanno portato la loro esperienza poetica e la loro bravura in giro per il mondo, vincendo concorsi nazionali e internazionali. Questo era quello che serviva per poter accedere a questa pubblicazione. È presente anche un pensiero che la mia compagna Moira Facciolo ha voluto gentilmente, volle dedicare tempo fa all'indimenticabile amico fedele della nostra famiglia che era Black, e poesia questa che sarà recitata dal professor Paolo Bottaro. Sì, perché amici dell'artificio sono qui, e ci tengo a dirlo squisitamente in forma gratuita, solamente per amore della poesia, tre personaggi illustri del mondo della cultura. Sto parlando di Paolo Bottaro, amico dell'artificio, che chiamo qui di fronte a voi, che andrà a tratteggiare la figura di ciascuna poetessa. Di Damiano Fusaro, che è l'attore che reciterà le poesie stesse, della compagnia dei Mentalmente Instabili, che trova nel professor Bottaro il suo presidente, e Alberto Grandi, che a mo' di cantastorie, non potevamo ambire nulla di aver nulla di più importante, a mo' di cantastorie, con il suo fantastico organetto, andrà ad interpretare, avendo musicato, perciò eccezione e unicità, non rarità, qui a Usate Rarità, tutte le poesie, tranne quella della, perché è troppo lunga, non adatta a essere musicata, della Luigina Gatti. Suo fiore spezzato, distrutto, annientato, gli occhi di un bimbo bagnati di lacrime, ruvida rugiada imbrattata dall'ipocrisia. Di una madre arsa dell'assenza profonda
e lacerante dell'amor. Ruscelli senza tempo, senza patria, scroscianti di dolore, pezzo di cielo limpido chiaro sotto una confusa umanità. Luna calante che illumina le ciliegie magiche. Rugiada, imbrattata dall'ipocrisia, ah, la bocca di una madre arsa dell'assenza profonda e lacerante dell'amor. Uccelli senza tempo, senza patria, scroscianti di dolore, pezzo di cielo limpido chiaro sotto una confusa umanità. Calante che illumina le ciliegie magiche. Illusioni di pace rubate, ritrovate e frante. Cosa dicevamo? Ci sarà un momento in cui i tempi e le distanze si incontreranno. Eccolo, questo è il momento dello scontro, lo stupor dell'incontro. Sono qui, ma sono lì, l'amicizia, il cui seme cadendo, morendo, trasformando se stesso. Come ieri, anche oggi, così domani, a nord e a sud, al buio e la luce, al caldo e al freddo, in alto e in basso del pianeta Terra, a tutti donerà equilibrio di cui la vita sempre è
ricca sarà. Stupor dell'incontro, sono qui, ma sono lì. L'amicizia, il cui seme cadendo, morendo, trasformando se stesso. Come ieri, anche oggi. E così domani, a nord e a sud, al buio e alla luce, al caldo e al freddo, in alto e in basso del pianeta Terra, a tutti donerà. Equilibrio di cui la vita sempre ricca sarà, sempre ricca sarà. Te ne vai, ma ritornerai, me lo sento, tornerai da me, dalla persona che ti ha regalato anima e sogni, dalla persona che fino a ieri chiamavi mamma, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, tornerai da me. Persona che ti ha regalato anime e sogni, dalla persona che fino a ieri chiamavi mamma, chiamavi mamma. Vince sempre chi ti ridà di truccati, chiusi il mazzo dalle carte segnate, la sincerità prende forma in occhi trasparenti, ma regala all'avversario lo scacco decisivo. No, no, non ci son regole, ma il verdetto finale condanna il cuore ad un crudele destino. Chi ama perde sempre, e le bugie come mostri dalle sembianze d'argento disseminano la strada del futuro di appuntite incertezze.
sincerità prende forma in occhi trasparenti, ma regala all'avversario lo scacco decisivo. No, no, non ci son regole, ma il verdetto finale condanna il cuore ad un crudele destino. Chi ama perde sempre, e le bugie come mostri dalle sembianze d'argento disseminano la strada del futuro. Gli appuntite incertezze, di me si allontana, canti di sirene, sogni racchiusi in antri di conchiglie, il mare che fu il mio esistere. Adesso navigo su onde di rimpianti, conto gli attimi fra gli attimi, mentre declina il giorno e una vela di carta abbraccia ricordi nel mio mare di silenzio. Il mare che fu il mio esistere, adesso navigo su onde di rimpianti, conto gli attimi fra gli attimi, mentre declina il giorno e una vela di carta abbraccia ricordi nel mio mare di silenzio. Sotto cieli diversi non abbiamo gli stessi pensieri, né lo stesso linguaggio, abbiamo forse cuori che si assomigliano. Di una cosa son certa, della tua fedeltà, grazie di tutto quello
e mi hai dato grazie, grazie Black, per sempre ti ricorderò. Siamo giunti alla conclusione di questo, di questa manifestazione, che voleva dire solo una cosa: evviva la poesia, che è modo per poter esprimere i propri sentimenti, che è modo per poter erudire, è modo anche per poter far pensare le altre persone e noi stessi su argomenti che magari tendiamo qualche volta a far rimanere ai margini della nostra esistenza. Io chiamo qui di fronte a voi le poetesse presenti: Nevia Rasa, una persona straordinaria, bellunese di nascita ma rodigina di adozione; Samantha Martello di Lendinara, una ragazza straordinaria, complimenti; Luciana Gatti, Luciana, un'altra persona dalle risorse culturali infinite. Ciao Luciana. Chiamo qui di fronte a voi Moira Facciolo, saluto Anna Elisa Sartori con la preside dell'Istituto Comprensivo di Lonigo, che hanno voluto onorarci della loro presenza. Anna Elisa Sartori, tra l'altro, la ringrazio doppiamente perché è l'autrice dell'insegna che è stata apposta all'esterno di Usate Rarità. Lei è vincitrice del primo premio alla sesta edizione del Trofeo Internazionale di Pittura Città di Stoccolma. Sempre grazie, e un grazie anche al signor Beppi Pernechele, che ha realizzato un supporto da vecchio lampione della città di Este, dove è attaccato questa insegna. Grazie Elisa e buon rientro. Ringrazio tutti i partecipanti, ringrazio in particolar modo la Emanuela Chiarion, assessore alla cultura del comune di Ercapolesine, e il dottor Pietro Marangoni, che hanno voluto sostituirsi, e la signora ovviamente, sostituirsi alla Elisabetta Zanchetta, impossibilitata a essere presente qui questa sera. Maria Gloria Gallian vi ho spiegato appunto essere impegnata in ambito del conservatorio, mentre invece ancora in bocca al lupo a distanza ad Angioletta Masiero, che è in quel di Venezia, a far quello che abbiamo celebrato, che abbiamo fatto noi questa sera qui, celebrato la poesia con il desiderio di contribuire nell'organizzazione appunto a far qualcosa per questa magnifica arte, e nella convinzione di esserci anche riusciti senza peccare di poca modestia. Ringrazio Alberto Grandi, ringrazio Damiano Fusaro e il professor Paolo Bottaro. Che con spirito di abnegazione nel mondo della cultura, ad ogni mio schiocco di dita compaiono, no? A ogni richiamo compaiono per contribuire a quelle che sono le iniziative di Usate Rarità. Grazie a tutti e buona continuazione. Nati sotto cieli diversi, non abbiamo gli stessi pensieri, né lo stesso linguaggio, abbiamo forse cuori che si assomigliano. Di una cosa son certa, della tua fedeltà. Grazie di tutto quello che mi hai dato, grazie, grazie Black, per sempre ti ricorderò.